Questa è la discesa, la famosissima, ti avevo detto che è impiccata a giurazzosa se si vedete il fiero Tutto pieno qui, qui tutto pieno completamente Attenta come che è soffritto Sì sì sì, ma io vado come loro un pochettino Questa è la cosa? Madonna santa Poi dopo ci si lascia leggermente a sinistra andare Poi ci si lascia sicuramente in velocità toccare di qua Poi si allunga, questo è il Camel Questa è la frenata Terza Questa è una variante Subito a sinistra, prima di andare più a sinistra possibile Perché poi dopo c'è tutta quanta una discesa qua Ecco qua, questo è stupendo, questo mezzo è bellissimo Frenatore La terza si prende leggermente, larga Poi si va a chiudere Un pochettino Per stare in mia testa possibile Per poi tagliare qua Si va fuori qua Questa qua è tutto quanto in discesa Quarta, quinta Seguinte la terza Questa è tutta quanta, una curva tutta unica E' una doppia a sinistra Ma è stupendo Stupenda, tutta quanta Si lascia così che ci si butta tutti quanti a sinistra Questa è una variantina Sembra leggermente larga Per chiudere il più possibile Per riaprire Ovviamente fino a fondo Quarta Si frena Terza E qui inizia la parte velocissima Terza Terza qui Qui si mette la quarta Già c'è la possibilità di mettere la quarta Ho già messo la quarta E adesso qui spari tutto Spari tutto perché esci larghissimo qua Tutta quarta Cioè vado piano qua Perché è ancora freddo tutto Grazie Quinta Invece si arriva le quinta Ecco qua si deve andare un po' larghi Per poi stringere il più possibile Perché se no te la perdi Allarghi un pochino Leggera frenatina Rientri dentro Completamente Tutto quanto largo E poi arrivi giù Al semaforo Seconda Questa è la valentina Mi conosciamo Ecco qua Ok Perfetto Terza Questa è andata piuttosto lungo Ok Alziamo pure la destra che facesse Questa è andata Questa è andata Questa è andata Tocca qui Non c'è molto Non c'è poco Incredibile Questo è che è bello Questa è andata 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. È bello.